Rory M.C. Canin Alexander Mikael Bicin Uomini al Passo Julian Sanzin Vatel Steven Brutonin Alamo Andrew Brignarski in De Programmi Kaila Rata in De Beggi In Chiesta Scandalote Nusson Camp Bell in Bot Trip Mark Moses in FBI Operazione Tata Samuel L. Jackson in Lontano da Isaiah Carlum Blim e Novonor L'Onore degli Uomini Rolè in La Regola Del Sospetto David Asseloff in Spongebob il film Sharknado 3 Richard che volo in Nessun Alibito de Luiz in Snacks on a Planei C. Queen in Crazy For You Thomas M.C. Cart in Good Night And Good Look Cedric de Suza in The Chronicles of Riddick Michael Miloan in Una Teenager alla Casa Bianca Nicolas Mele in Nightmare 5 Il mito Philip Williams in Jason X Thomas Jefferson On Bird in Egot Gamè Jeffrey C. Kramer in Lo Squelo Christopher Villiers in Blu di San Dei Goran Ragner Stam in Breaking Utobias O.S.L. in Il Regno d'Inverno Wither Slip Philip Manese in Mon Belamur Mio Bello Amore Così Sofferto Sora Pong e Chatri in Kampuchea Express Ruslan Naurbiev in La Casa dei Mattimi K.L.M.C. Cleary In L.A. Confidential